Comincia il terzo quarto, possesso Montichiari, palla a Bonfiglio, scansi, per Perego, ancora Perego, consegnato per Bonfiglio, ma c'è il fallo commesso da cent'anni. Ancora possesso per Montichiari, buon figlio, c'è il blocco da Cazzaniga, scansi, per Perego, finita il tiro e poi se lo prende e lo segna. Cent'anni. Passa Truccolo, spatti, perde palla, adesso Perego, passa Bonfiglio, passa Cazzaniga per Perego, che non si prende il tiro. Passa Truccolo. Passa Planezio. Cent'anni. Meschino. Ancora Truccolo. Tira da tre, ma sbaglia. In balzo conquistato da Meschino, che ora passa Planezio, che penetra, passa Spatti, che tira dalla media e sbaglia. In balzo conquistato da Perego. Ora palla ferrata a Bonfiglio. Perego. Scansi. Prova la tripla. E la segna. Primi punti della partita per Scansi. Cent'anni. Truccolo. Passa a Planezio. Ancora Planezio. Per Spatti. Ancora Cent'anni, che tira da tre, ma sbaglia. In balzo di Scansi, che ora prova a correre. Consegna a Bonfiglio. Infanti. Tira da tre. Ma sbaglia. In balzo sporcato da Cazzaniga. E la palla è di Alto Sebino. Chi ora chiama il time out. Chi ora chiama il time out. La palla. Grazie. Non c'è gente toccata. Si riparte. Palla a cent'anni. Palla intercettata da Cazzaniga, ma nel possesso rimane dell'alto Sebino. Truccolo. Ancora Truccolo. Per Meschino. Ancora cent'anni. Prova penetrare e subisce fallo di Infanti. In frazione di cinque secondi dell'alto Sebino. Possesso conquistato da Montichiari. Palla a buon figlio. Scanzi. Cazzaniga. Consigliato per buon figlio. che ora chiama il blocco di Cazzaniga. Infanti. Tira dalla media, ma sbaglia. Rimbalzo di cent'anni. Che ora cerca di correre. Cent'anni. Passa per Planezio che tira tre, ma sbaglia. Cazzaniga. Cazzaniga riesce a recuperare il rimbalzo. Ora Infanti. Cerca di rallentare il gioco. Pergo. Ancora pergo. Passa a Infanti. Chiama il blocco di Cazzaniga. Ora Infanti. Passa per Cazzaniga. Che segna due punti facili. Ottimo passaggio in Infanti. Truccolo. Cent'anni. Passa a Planezio. Ancora Truccolo. Che tira tre. Ma sbaglia. Pergo. Tocca il rimbalzo. E la palla è di Montichiari. Buon figlio. Ecco perché sei qui. Infanti. Passa pergo. Che non penetrare. Ma subisce il fallo di cent'anni. Sì. Questa straccia. Poi quando inizia a cantare con il microfono. è una cosa assurda. Buon figlio. C'è il blocco di Cazzaniga. Infanti. Prova penetrare. Ma commette inflazione di passi. Il cazzo di sguardo ha fatto. Cent'anni. per Meschino. E passa a Planezio. Che ora prova penetrare. Oh, è un fallo. Si ne ha anche fatti 30. Ha fatto tre passi. Ma il gioco viene fermato da un fallo. due tiri liberi a disposizione di Planezio. Due tiri liberi a disposizione di Planezio. ha segnato il primo. Ha segnato il zio. Due su due per Planezio. Buon figlio. Difesa intensa per l'alto Sebino. Infanti. Ancora Infanti. Non si prende il tiro. Prova penetrare. Passa per Perego. Che non riesce a controllare la palla. Ora Cent'anni prova a correre. Bel passaggio per Spatti. Che segna col fallo di Cazzaniga. Cambio per Montichiari. Entra il numero 10 Caroli. E fa uscire il numero 13 Infanti. Terzo fallo per Cazzaniga. Spatti concretizza il gioco da 3 punti. Buon figlio. Ancora pressione per l'alto Sebino. Superato con successo. Grazie al passaggio per Caroli. Perego. Vinta il tiro. Scanzi che tira da 3. E segna. Due su due per Scanzi. Cent'anni. Per Planezio. Ancora per Spatti. Sotto per Truccolo. Ma il gioco mi ha fermato da un fallo. Fallo del numero 32. Buon figlio. Ora ancora cambi per Montichiari. Rientra Marco Nato. E fa uscire Cazzaniga. Buon figlio. Buon figlio. Buon figlio. Prova per entrare. Buon figlio. Buon figlio. Buon figlio. che tira da 3. e segna. Buon figlio. Ottima prestazione stasera da parte di Buon figlio. Planezio. Fallo commesso al numero 10 Caroli. Rimesso per l'alto Sebino. Anzi no. Due tiri liberi a disposizione per Planezio. Buon figlio. Buono è primo. Anche tu. Buono anche il secondo Caroli Ancora per sempre l'altro Sebino Palla a Scanzi Buon figlio Perpergo che ora penetra Tira E segna Cambio per Montichiari Esce Caroli per far entrare De Ruvo Planizio Consegnato per cent'anni Ora su di lui c'è Scanzi Passaggio forzato per Planizio Che ora riconsegna cent'anni Ora Montichiari che raddoppia su cent'anni Scanzi da solo Appoggio al vetro Due punti facilissimi Ancora cent'anni Che viene ancora raddoppiato Planizio Per Meschino che tira la media Ma sbaglia Rimbalzo conquistato da Squeo Cari consegna in mano a Planizio Truccolo Ancora cent'anni Chiamo il blocco di Squeo Cent'anni Tira dalla media E segna Marco Nato Per Bonfiglio Che tira la tre Questa non gli entra Cent'anni Tira la tre in transizione Ma sbaglia Falla rimbalzo Il numero dieci Meschino Cambio per l'altro Sebino Esce Meschino Per far entrare Franzoni Scanzi Passaggio toccato col piede Truccolo Scanzi Per Marco Nato De Ruvo Tira la tre Ma sbaglia Rimbalzo di Franzoni Che affida la palla In mani dei cent'anni Che ora prova uno contro uno Contro Bonfiglio Scarica per Planizio Che tira a tre Ma sbaglia Rimbalzo di Marco Nato Palla a Bonfiglio Che ora penetra Scarica Perigo Che prova per entrare A sua volta Passa da De Ruvo Finita il tiro Scarica per Bonfiglio Che non si prende il tiro Ora Bonfiglio Con il mismatch Tira a tre Ma sbaglia Cent'anni Passa Planizio Per Truccolo Che tira a tre Ma sbaglia Ancora Bonfiglio De Ruvo Scanzi Prova la sua terza tripli Alla giornata Ma sbaglia Rimbalzo conquistato A Bonfiglio E palla Negli scansi 8 secondi Al termine del 24 Scanzi Prova per entrare Scarica Marco Nato Che segna due punti facili Ottimo passaggio Di scansi Cent'anni Ancora cent'anni Passa da Planezio Passa da Planezio Passa da Planezio Desqueo Passa Truccolo Che tira dalla media E segna Ora è scansi Portare sulla palla Passa da De Ruvo Marco Nato Ancora Marco Nato Finta il tiro Prova a penetrare Ma sbaglia il tiro Adesso è cent'anni Con la palla C'è il blocco da Planezio Cent'anni Penetra Tira in faccia Marco Nato Ma non riesce a segnare Scanzi Per De Ruvo Che penetra Ma sbaglia il tiro Buon figlio Ancora buon figlio Per De Ruvo Che tira tre E segna 30 secondi Al termine del quarto Truccolo Alto Sebino Che commette Infrazione di campo Cambio per Alto Sebino Entra Belloni Per far riposare Qualche minuto Cent'anni De Ruvo Per Buon figlio 24 secondi Al termine del quarto Cerca di giocare Col cronometro Passa Marco Nato Ancora per Buon figlio Descanzi Che ora penetra Passa Marco Nato Che segna Il rovesciato Ottima azione Per Montichiari Ora Planezio Tira da tre Ma sbaglia Finisce così Il terzo quarto Alto Sebino 45 Conta di Castaldi Montichiari 59 359 Grazie Grazie